Ottava corsa del convegno, premio Benchmark, una dotazione di 3.410 euro per questi cavalli europei di 5 anni e oltre in categoria G. Parliamo sempre del Miglio, partenza con l'autostart, andiamo a vedere il campo partenti, ridotto a 8 dopo il ritiro del numero 1 e del numero 6. Abbiamo con il numero 2 Big Business Arc, Lorenzo Talpo Junior, col 2 Caracas Lupis, Mauro Cangiano, 3 Crown Steak Daniele Quarnetti, il numero 5 Zola Key con Sandro Miraglia, poi si chiude così con 4 solo partecipanti nella prima linea, in seconda fila 7 Fiaccola di Risaia Cosimo Fiore, 8 Fox Matley Alberto Garruto, da Grani Dipa con Vincenzo Ferrati, poi Fatto d'Amore con Antonio Di Nardo. La macchina ha già imboccato la retta delle tribune e sta per lasciare i concorrenti con Zola Key, la cavalla più appoggiata al gioco, 70 centesimi per lei, che prende facilmente la prima posizione precedendo Big Business Arc che si ritrova alla sua destra, Crown Stecca che ora cerca di parcheggiare in terza posizione precedendo Caracas Lupi che è in quarta. I primi 200 metri del leader Zola Key si passano in 14,1, comunque l'andatura è tutt'altro che leggera e Sandro Miraglia ovviamente ora dovrà moderare gli ardori di Zola Key che ha preso saldamente la prima posizione. Ovviamente le posizioni non cambiano le posizioni di chi segue perché l'andatura è svelta, sono 29 il totale dei 400 metri, un po' il rallentamento e ovviamente appena Sandro Miraglia riesce a moderare qualcosa si muove e incomincia a formarsi una seconda fila all'esterno. Il primo della seconda fila è Fatto d'Amore che dopo 500 metri ha preso la via del largo per andare pian pianino a risalire la corrente. Zola Key è sempre davanti a tutti quando si va per gli 800 metri, diventa più insistente l'azione di Fatto d'Amore che ora è di fianco a Big Business Arc. Passiamo davanti agli 800 metri in 59, di nuovo accelerazione 14,5, il parziale davanti alle tribune e Sandro Miraglia ora deve reggere l'attacco dell'allievo di Tony Young di Fatto d'Amore che si diventa pressante a destra. Ed è di nuovo un 14,5 il parziale della curva per 1,13,5 la media chilometrica quando abbiamo passato appunto i 1000 metri. Rimangono in tre, abbiamo Zola Key davanti, abbiamo Fatto d'Amore a destra e abbiamo Big Business Arc che segue interessato. 14,4 ancora un parziale importante nella retta delle scuderie. Entriamo in curva, Fatto d'Amore assolutamente molto insistente di fianco a quello che è il leader dall'inizio della corsa, Zola Key, che prova a reggere le bordate dell'allievo di Antonio Di Nardo. 14,9 per la curva, si entra in retta d'arrivo con 3 concorrenti, all'interno ci prova Big Business Arc, a destra ci prova Fatto d'Amore, ma tra i due litiganti prova a difendersi Zola Key che arriva fino sul traguardo e si porta a casa probabilmente la vittoria. 1,13,7 per la vittoria di Zola Key e Sandro Miraglia, 2,2,4 per il rotolo completo per il vincitore, per questo castrone di 10 anni da Zola Bocco e Genigi, per l'allenamento di Sandro Miraglia, la proprietà di Mille Zanichelli. Andiamo a vedere lo slow motion, se c'è qualche cosa che ci siamo persi. No, è sicuramente il numero 5 Zola Key che se la porta a casa con una testa di vantaggio su Big Business Arc. Al terzo posto abbiamo Fatto d'Amore e molto più lontano, molto più discosti arrivano prima il numero 7 di Fiaccola di Risaia e poi il numero 4 di Crown Stecca. Si chiude qui il pomeriggio qui all'Ippodromo Marco Vegge, vi diamo appuntamento per la prossima riunione di giovedì prossimo.